Ed eccoci qua arrivati al 2015, io che sono un naturale ottimista, spero davvero che questo anno ci riservi tante buone cose, soprattutto questo anno faccia germogliare rigogliosamente tutto quello che ciascuno di noi ha seminato abbondantemente durante l'anno appena finito. È chiaro che in questa giornata di inizio d'anno si dicono tante cose, auguri, auguri, auguri. Purtroppo bisogna essere sempre consapevoli che in questo paese c'è molto, davvero molto da fare e ognuno deve fare, dovrebbe fare la propria parte e non voltarsi dall'altra parte appena vede che qualcosa non va. Dobbiamo partecipare tutti, dobbiamo abdicare a quel individualismo che fa parte del DNA di troppi italiani e cercare di fare squadra per vincere e vincere tutti insieme. Grazie. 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 Grazie.